Star presenta Vale il Doppio con Lauretta Masiero e Raffaele Pisu Ma cosa dici? Parto va di Medio Oriente Ma perché? Perché là almeno la dote la porta il marito Alla mui zing Aladin, aladin Sono il fiore del deserto Sbrigati, tre mariti già mi vogliono Tre calipti pieni di quattri Hai offerto due camelli e sette pecore Sei un lurido spinorcio per Allah Se non sganci dieci pozzi petroliferi Sai papà le risate che si fa Aladin, aladin Sono tre anni che ci aspetta il muetri Sbrigati, mi rifiuto ancora di attenderti Scegli il tuo petrolio e zaiati Vuoi che ti faccia la parodia di Carlo Dapporto? Gna gna Con permesso Gna gna Sono Carlo in doppio petto Per gli intimi carletto Me voilà Sono moi Mi chiamano il magliardo Perché con uno sguardo ogni fans So incantare Vi voglio raccontare l'ultima barzelletta 1950 Sapete perché non possono mungere i topi? Perché non riescono a mettere il secchio sotto Ragazzi ve l'ho detta La mena barzelletta Dernier Calambur Vi saluto zio Agostino Orriundo di Torino Il campione Dell'amor Sei bravissimo Mai quanto te No, tu vali di più Almeno il doppio Eh no, che vale il doppio C'è solo il doppio Brodo Star Se ti resta ancora un doppio Tanto semplice provare La minestra piace il doppio Con il doppio Brodo Star Col doppio Brodo Star Doppio sapore Doppio profumo Doppia sostanza Nella minestra e nelle pietanze E due punti per i famosi regali Trovate due punti anche nella Margarina foglia d'oro E punti, punti, punti In tutti i prodotti Star Chiedete subito al vostro negoziante Il nuovo bellissimo Alba Colori Che contiene la tessera Con 12 punti omaggio